ragazzi come vedete si esatto un quasi amico praticamente è passato dal lato cattivo quindi un truffatore e raga che devo dirvi io vi dico con certezza una cosa che questo qua è un bimbo merda truffatore guardatevi praticamente la prima clip dopo di questa dove lui ammette di aver truffato purtroppo non ho la clip dove va bello truffo però ragazzi è un truffatore bimbo merda e quindi raga io vi consiglio assolutamente di segnalarlo naturalmente poi io per sbaglio come un coglione gli ho ridato l'arma però ragazzi cioè come gliel'ho ridata cioè in poche parole l'ho persa perché tipo gliela volevo dare gliela volevo dare però poi lui mi è spulso vabbè un'arma al 58 non me ne frega un cazzo per quante armi ne tengo però non gli ho ridato il rame che a me serviva per rendere uno stack comunque ragazzi spero vivamente io spero che questo video vi piaccia che proprio capiate quanto questo bimbo di sette anni non mi cioè vabbè vi lascio al video va che proprio proprio è un scemo perché dopo quando lui mi dice che ha truffato delle robe vedrete quando io gli parlo che cosa lui dice sentite che cosa dice e vabbè dopo che l'ho truffato quindi ragazzi ciao che cos'è truffato mattino c'è d'arcobaleno 1 di raga solare 1 di ossidiana ma veramente senti bro allora io vado sui materiali se vuoi scambiare i materiali non vuoi venire vito dai forza vieni ti devo dare i venti di rano noni che il mio amico ai danni di un pezzo di marlava vito perché lui ha truffato delle persone innocenti si era un troll vito l'hai sentito pure tua l'hai sentito pure tu che ha detto guarda nico io guarda che ho truffato ti ricordi quando l'ho detto ti ricordi quando mi avete capito da me mi avete vinto porco come non lo dovete capire dai dai vi stiamo dicendo sempre smutate vita smutate vita smutate vita voi non facevate non faceva cazzo no dico prima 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 ha detto no prima l'ho assuntito io avevo un attimo spento il teatro cese No vabbè io tengo la clip, intanto io tengo la clip No no, ma te lo dice lui, ma te lo dice lui Ma che cosa? Vai Che dici che io ti volevo fare un troll Lo vuoi capire? No mia, a sto bimbo qua Ah io, io bimbo, io bimbo Io sono il bimbo che truffa i truffatori Però tu sei il bimbo che truffa Non sono io il bimbo qua Dai vieni nella base, ti do il leader e i permessi No, no, no Allora direi, direi, direi Prima ti aspetta, non ti fa cagare se ti diranno Cioè, io sono in tavolaccia e mi serve il bimbo Ah, e io ne tengo uno stack Ma ti ha truffato, amico, lo so capito No, io l'ho truffato Ho truffato il bimbo, merta Ho truffato il bimbo, merta Perché è un truffatore, bro È difficile da capire E che vuol dire? Tu vuoi truffare quelli innocenti? Però io lo truffo dai perché io sono il king enderman Il king degli enderman Cosa, ma se tu non ci volevo truffare a te Perché io lo volevo truffare a te Si vede che non giochi a salvo il mondo No, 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 no Tu vieni qua nella mia base E scambi Allora sei un bimbo, merta Perché hai paura di essere truffato Eh beh, perché tu ti ha mai truffato, capirai Grazie Così mi prende il merito E per truffato un truffatore bimbo Baby, mico Il tuo antenato E la scusa E vabbè Allora c'è No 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 Ok Un conto Mattia è bravo a rimanere solo come una capra Ci sa fare Dovevi Quello che sono Per lo mio Tu hai sette anni Porta rispetto Sei troppo bimbo Ah, io devo portare rispetto a uno di sette anni Quindi Quindi Tu dovete Proprio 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 Sicuro Io ti dovrei rispettare Io dovrei rispettare Un bimbo, merta Ma stiamo scherzando Io devo rispettare un bimbo, merta Ma se arrivento Abbiamo Ma veramente Ma veramente Ma veramente Ma sei troppo bimbo, merta Bro Non ti posso Se troppo bimbo, merta Non posso Sta proprio nel mio cuore Ma Perché Perché Tutti 114 Ho ammazzato Ma Chi la manca Ho fatto il mio nonno Che labbo che sono Ma che cazzo vuol mattino Perché Chi devi mettere E perché sta rosicando Perché sta rosicando Perché sta rosicando Sai che vuol dire Lo scaro scabbino Dai mattia dai Vieni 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 nel mio mondo Ti do l'idea Come si dai No baby non c'ha Baby non c'ha Io ho detto di non Per ora non fare Oh bro Non spello Intanto Non so No no però vieni beh vieni ma la cucina per caso è una ma tanto visto sarà fisso chissà cazzo no vabbè bagno no vabbè qua avete davanti a voi prima perché ragazzi e naturalmente l'ho truffato che va bene non tengo la clip però vabbè l'ho truffato in poche parole poi ho buttato l'arma riserva ripresa ma grazie a lui finalmente sono andato a uno stock di rame finalmente che sono felice mi sento però mi sento un prosciutto e ora grazie veramente grazie mattia grazie con tutto il cuore per questo bimbo merda